Questa è Napoli, una città dalle mille contraddizioni e dai mille problemi, ma c'è qualcosa che sicuramente non mancherà mai ai suoi abitanti. Il sorriso, Pablo Neruda. Toglimi il pane se vuoi, toglimi l'aria, ma non toglimi il tuo sorriso. Non togliermi la rosa, la lancia che sgrani, l'acqua che d'improvviso scoppia nella tua gioia, la repentina onda d'argento che ti nasce. Dura la mia lotta e torno con gli occhi stanchi a volte, d'aver visto la terra che non cambia, ma entrando il tuo sorriso, sale al cielo cercandomi ed apre per me tutte le porte della vita. Amore mio, nell'ora più oscura, sgrana il tuo sorriso e se d'improvviso vedi che il mio sangue macchia le pietre della strada, ridi perché il tuo sorriso sarà per le mie mani come una spada fresca. Vicino al mare d'autunno, il tuo sorriso deve innalzare la sua cascata di spuma e in primavera, amore, voglio il tuo sorriso come il fiore che attendevo, il fiore azzurro, la rosa della mia patria sonora. Sorridi della notte, del giorno, delle strade contorte dell'isola, sorridi di questo rozzo ragazzo che ti ama, ma quando apro gli occhi e quando li richiudo, quando i miei passi vanno, quando torno ai miei passi, negami il pane, l'aria, la luce, la primavera, ma il tuo sorriso mai, perché io ne morrei.